rapido Achille inseguiva e incalzava senza mai tregua Ettore, come sui monti se un cane fra valli ed anfratti snida dal suo nascondiglio un nato di cerva e lo insegue, corre sicuro e ne cerca le tracce finché non lo trova, anche se quello si cela e s'acquatta sotto un cespuglio, sì così Ettore mai sfuggiva al veloce Pelide ed ogni volta che verso le porte dardanie correva si da balzare in avanti fin sotto le solide torri, se gli potessero offrire dall'alto difesa coi dardi, sempre gli stava dinanzi Achille e di nuovo alla piana lo respingeva e volava alla rocca Ettore, sempre giunti che furono presso a scagliarsi l'uno sull'altro. Ettore primo parlò, quel grande dall'elmo lucente: figlio di Peleo, da te più non fuggo, come d'intorno alla gran rocca di Priamo son prima fuggito, e l'assalto tuo non ardivo d'attendere. Adesso me l'animo spinge a sollevarmiti innanzi, o ch'io t'uccida o sia vinto. Ora su via, invochiamo gli dèi, essi infatti saranno i testimoni migliori ed anche i garanti dei patti. Io non ti sfigurerò con tremendo sconcio se Zeus m'accorderà la vittoria, se ti spoglierò della vita, ma dopo averti privato, o Achille, dell'armi gloriose, restituirò la tua salma agli Achei. Così fa tu pure. Lo sguardo bieco rispose Achille dai rapidi piedi: Ettore, no, maledetto, con me non parlare d'accordi, come non c'è fra leoni ed uomini patto sicuro, come nell'animo lupi ed agnelli non hanno concordia, ma di continuo sventure preparano gli uni per gli altri, proprio così fra me e te non c'è amore, né fra noi due patti giammai si daranno, se prima uno almeno cadendo sangue non dia cibo ad Ares. L'indefaticato guerriero d'ogni valore rinnova memoria: ora certo bisogna che ti dimostri guerriero ardito e anche pronto di lancia, più non c'è scampo per te, no, ben presto palla di Atena per l'asta mia t'avrà morto, ormai pagherai tutte quante le sofferenze dei miei che hai vinto infuriando con l'asta. Disse e brandì, saettò la lancia dall'ombra allungata. Ettore Fulgido prima la vide e riuscì ad evitarla. Vistala, si rannicchiò, volò in alto l'asta di bronzo, venne a piantarsi per terra e la prese palla di Atena, la diè ad Achille e fu ad Ettore occulta, al pastore d'armate. Ecco che allora al Pelide impeccabile Ettore disse: tu non a me pianterai mentre fuggo l'asta nel dorso, mentre impetuoso d'assalto dovrai trapassarmi nel petto. Se l'ha concesso a te un dio, ora schiva tu la mia lancia bronzea, possa tu intera riceverla nella tua carne. Ben più leggera senz'altro sarebbe ai troiani in la guerra, fossi tu morto. Per loro sei tu la sciagura peggiore. Disse e brandì, saettò la lancia dall'ombra allungata, colse al Pelide lo scudo nel mezzo, né già fallì il colpo. L'asta lo scudo respinse lontana e n'ebbe Ettore stizza che gli sfuggì senza frutto di mano l'amaro suo dardo. In disappunto ristette nall'altrasta di frassino aveva, quindi estrasse la spada affilata, quella che grande e pesante vicino al suo fianco pendeva, e si raccolse e balzò come aquila in alto librata che sulla piana s'avventa fra nuvole cupe di buio per abbrancare un'agnella gentile o una lepre nascosta. Ettore tale balzò muovendo la spada affilata, ma s'avventò pure Achille ed empì d'ardore selvaggio l'animo e innanzi protese a celare il petto lo scudo bello Dedaleo, agitava il suo elmo a quattro ripari lucido e belle d'intorno, frattanto ondeggiavan le chiome auree, quelle che fitte Efesto applicò sul cimiero, come fra gli astri una stella balugina in sene alla notte vespro la luce più chiara che mai si solleva nel cielo, tale brillava la punta aguzza che Achille brandiva nella sua destra, tessendo ad Ettore splendido morte. E nel bel corpo, scrutando il punto che fosse più esposto, in ogni parte il suo corpo coprivano l'armi ben fatte, bronze, che uccisa la forza di Patroclo aveva rapite, dove però
La clavicola il collo separa e le spalle varco s'apriva. E da lì più rapida fine alla vita. Mentre assaltava lì d'asta lo colse lo splendido Achille, dritta la punta passò attraverso il tenero collo, ma non troccò la faringe, quel frassino grave di bronzo, sì che poteva parlare e rispondere con parole. Egli fra polvere cadde e vantò lo splendido Achille. Ettore, presa la vita di Patroclo, forse credevi tu di restare impunito, né a me pur lontano pensavi, stolto, lontano da lui, difensore molto più forte, presso le navi leggere, indietro me ne rimanevo, io che t'ho sciolto i ginocchi, adesso di te cani e uccelli orrido sconcio faranno, ma a lui daran tomba gli Achei. Senza più forze diceva a lui Ettore, elmo lucente: per la tua vita ti prego, e per le ginocchia e i parenti, no, non lasciarmi straziare da cani d'Achei fra le navi, ma per tua parte ricevi abbondanza d'oro e di bronzo, doni che a te porgeranno il padre e la nobile madre. Fa che il mio corpo sia reso alla casa, sì che da morto sopra la fiamma troiani mi posino e spose troiane. Lo guardò bieco e rispose Achille dai rapidi piedi: no, non pregarmi né per le ginocchia né per i parenti, cane, così furia ed ira m'avessero spinto a tagliare e a divorare le crude tue carni per quel che hai commesso, come non c'è chi potrà stornarti dal capo le cagne, né se portassero qui 10 o 20 volte il riscatto e lo pesassero, o se facessero d'altro promessa, o addirittura volesse anche a peso d'oro pagarti Priamo d'Ardanio, nemmeno così la tua nobile madre, quella che ti partorì di steso su funebre letto, ti piangerà. Cani e uccelli intero ti divoreranno. Prossimo a morte, rispose a lui Ettore, elmo lucente, ben ti conosco. Ora che t'ho guardato, no, non potevo certo piegarti, poiché chiudi in petto un cuore di ferro. Bada però ch'io non sia per te causa d'ira divina. Proprio nel giorno in cui Paride, insieme ad Apollo il radioso, ucciderà tu, te pur valido, innanzi alle porte sinistre. Mentre così gli diceva, il cerchio di morte l'avvolse e dalle membra volando la vita discese nell'Ade e rimpiangeva il suo fato. Lasciò così giovinezza e vigore.